Ciao a tutti, vediamo in questo video 5 frasi che usano i narcisisti per manipolarti. Prima di affrontare questo tema, iscriviti al canale, seguimi sulla pagina Instagram Massimo Terramasco, nonché iscriviti al nuovo canale Felicità Benessere, di cui ti posto i link in descrizione. Allora, ci sono delle frasi che i narcisisti usano spesso per manipolarti nel loro gioco perverso di stimolazione emozionale, diciamo così, per riuscire a farti fare delle cose che tu non vorresti fare, ma che comunque non puoi fare a meno di fare. Quali sono queste frasi che utilizzano proprio per indurti il dubbio, indurti il fatto che loro sono dalla parte giusta? Ovviamente queste frasi poi fanno seguire tutta un'altra serie di cose, come ad esempio il ghosting, come ad esempio la denigrazione, quello che fanno anche il cambiamento di umore molto rapido, no? Sono tutte queste frasi che servono per supportare i loro comportamenti strampalati. Le frasi sono ad esempio, beh, ma tu analizzi sempre qualsiasi cosa, prima frase. Beh, faccio questo perché tu non mi ascolti mai, te l'ho detto tantissime volte. Oppure, tu sei una persona troppo sensibile, non puoi capire quali sono state le mie motivazioni. Quarta frase, tu non mi capisci proprio, io ho fatto di tutto per te, ho dannato l'anima, ma tu non mi capisci. Oppure, arrivano a dire, tu sei completamente pazzo, sei pazzo, io non ho mai detto questo, io non ho mai fatto quello, io non ho mai, io non ho mai, io non ho mai. Ecco, queste sono le frasi tipiche che i narcisisti utilizzano per indurti a credere che i loro comportamenti, che sono comportamenti strampalati, di ghosting, di distruzione fondamentalmente, di anichilimento, sono motivati da qualcosa e sono frasi che servono a sviluppare in te il senso di corpo. Quindi, ogni volta che senti queste frasi, fregatene e vai per la tua strada. Per questo video è tutto, seguimi sulla pagina Instagram Massimo Terramasco, iscriviti al canale, iscriviti al mio nuovo canale Felicità Benessere, di cui ti posto il link in descrizione. Ciao a tutti! Grazie! Grazie!